Pompa da palloncino. Con questa pompa potrai gonfiare un palloncino e addirittura farlo scoppiare. Prendi un portapellicola e fai un buco nella sua base con delle forbici. Questo sarà il buco per la valvola di aspirazione. Prendi un'altra pellicola e fai un buco nel suo coperchio e un altro nel suo lato per la valvola di scarico. Inserisci una cannuccia come tubo di andata. Prendi 4 cm di scotch e attacca 1 cm del pezzo a se stesso. Ora attacca la parte adesiva dello scotch al portapellicola in modo che la parte non adesiva copra il buco. Attacca un pezzo di scotch uguale al primo vicino al buco di scarico, come valvola di scarico. La valvola è come un semaforo, permettendo all'aria di andare soltanto in una direzione. Ora chiudi il coperchio del portapellicola. Prendi un tubo di gomma lungo 20 cm e attaccalo al portapellicola. Più stretto è, meglio tiene. Ora attacco l'altra portapellicola all'altro capo del tubo. Attacca un palloncino alla cannuccia con del filo. La pompa è pronta. Con due mani muovi su e giù i due portapellicola per gonfiare il palloncino. Se lo metti in acqua e sposti su e giù i due portapellicola, usciranno grandi quantità di acqua. Questa pompa è capace di tirare acqua fino a 15 metri di distanza.